E hai sulle paura, sulle mani, quando esci dall'acqua e ti vieni a sbagliare, vicino a me, vicino a me. Dai! Siete grandi! Vedete che pariamo in da Monte di Pracita stamattina? Non è un mondo diverso, diverso da te. E poi con gli uomini che passano bene, e passano l'ombra, e riuscire a sbagliare. E riempire l'acqua, e riempire a matare. Più grinta! Più grinta! Più grinta! Più grinta! Sembra che state ammessa! Più grinta! Bravi! Sapore di te!